Calpo del sole! Io non vedo più niente! I miei occhi! Sì, è arrivato il grande momento, pancia mia, fatti capà! Sei rivoltante! C'è diciotto, no! C'è diciotto, no! Oh, no! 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 Sì. Che sta succedendo ancora? L'essere perfetto finalmente. Sì. Cell è completo. È pronto per diventare il padrone dell'universo. Eccomi. Cell è pronto. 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 Cell è pronto.